Alla Furion del minchia Siamo bloccati solo alla Furion raga Queste qua sono... Sì c'è anche il Devon ma quello lì è a 0 Possiamo farne... Il problema è che deve essere la peschiamo Quella a 0 è importante Ti do un turno in più Breath, Shadow Vision, Isshari Cerchiamo sto sopra subito per allargli quello 0-4 Topsy Turby, non me lo dà sto sopra Anzi mi dà proprio la merda Dai vediamo se lo peschiamo raga Finché lo peschiamo sto sopra stiamo qua D'altronde le eroiche sono così Eh vabbè Vediamo il prossimo Ok Arriva Non so neanche se mettere... Se giocare aggro contro questo qua Che li tradi le uova continuamente funzioni Potrebbe essere anche un'idea Buono che se ucciso l'uovo così non riescono in 7-7 Dammi Mass Isteria, figa Perché c'è sta mano di merda? Dammi un silenziante che è fatta Dammi sto Mass Dispel Ecco che arrivano Dammi adesso Ti prego Spirit Lash Eh che può essere interessante Dai Stiamo tenendo più del dovuto Siamo a turno 4 Siamo ancora vivi È incredibile Però non abbiamo da mettere in campo cose Adesso abbiamo questo Comunque qualcosa fa... Figlio della merda puttana Ma voi che... Un stronzo questo eh Che figlio di puttana Mass Dispel Porca puttana però Mi fa 4 danni con questi Basta una minchiata E sono morto Aspetta difficile qua Se potrò curarmi di 2 perlomeno Io me la rischio Finito Dai, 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 dai Dammi qualcosa Ti prego Gesù, dammi qualcosa Devo curarmi Devo far qualcosa Morirà qualcuno qua Minchia non mi ha dato niente Per far qualcosa Figlio della puttana Eh ma qua è difficile Che si scontrino questi due Anche uno Spirit Lash Era fortissimo Anche Bref Era fortissimo Non posso trovare Da nessuna parte Mi rimane solo questo Almeno c'era questo Non lo so Finito Si sono scontrati Le due Da cazzo Ci credo Ci credo Ci sto credendo Ci sto credendo Mi serve tantissimo Mi serve qualcosa Però amico mio Mi devi dare qualcosa Sono a uno Da un'ora Basta uno sfruito in faccia Basta un cavalcalupi Lui ce l'ha il cavalcalupi Però non è quello L'ho appena detto No aspetta Drago vulcanico Merdoso Uovo della minchia Shadow of essence Ci deve cagare qua Mi serve un taunt qua Da qua Potrei anche prima Scontarmi tutto Inno alla salute Inno alla salute Sì Non posso giocare Tutti e due però Bravo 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 Silenzio Bravo Silenzio Ho il silenziante Per loro due Corruzionalo Attenzione In chiasse cavalchi Ti Modonna quanta merda Che mi ha messo giù Arbitro Silenzio Shadow vision Concentri Dai laga Non facciamo cazzate Inno alla salute Lo facciamo per forza Inno alla salute Come lo chiamo io Allora Il resto Non ce l'ho Inno alla salute Dobbiamo fare per forza Potevo tradare Perché io sono un coglione Avete ragione Dobbiamo silenziare le uova Assolutamente Buono Anche il palm reading Tanta roba Signori Oh Gesù mio Misericordia Perdonami Attenzione Isha Rimetti qualcuno Va bene Attenzione Non basta Per tatarmi Tu Shari Attenzione Attenzione In difficoltà Al nostro amico friend Arrutta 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 Porta Dove sei arrotti Stronzo di urno Sono libero Sono libero Da quella maledetta Corre Mi Shari Me lo tengo Mi trato questo E un altro uovo Vai Tutti dentro Raga Tutti dentro Silenzio È fatta Attenzione È in difficoltà Il nostro amico friend Guarda Guarda come pesca Tutte le uova di merda Gli ho messo nel mazzo Butta Butta Vai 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 Vieni a papà Vieni a papà Sotto sopra Mi faccia satanare A questo uovo qua Direi Sotto sopra Io vado tutto faccia qua Ho che paura Però che questo fa Vabbè Non c'è valore Quella carta lì Dai Vittoria È vittoria serena Dai raga È fatta È fatta Guarda come è tratta Come un pazzo Non ho ancora capito Chi è il campione Fatto Fatto Mala muerte Mala muerte E vaffanculo Te le uova Grazie E questo ci ha fatto fare Due, tre, tre Quattro, tre Fatto È stato un po' in crisi Mi sono venuto Venuto un po' di ansia Leone Comunque Hai visto come ho corrotto Anche questo immenso Drago rosso Ma già Questo è quello Che ti fa pescare un casino Eh lo so Meccatune è già qua Lo teniamo Meccatune Backstab Via dentro quello Dammi i pezzi I pezzi della combo Whisper Lo giochiamo subito Evasione Possiamo metterla lì Per rompere il cazzo Buono Troppo tardi La corruzione Di Nefarian Si è impadronita di me Sì, sì Troppo facile così Bra Un Due Tre Ambush Ambush Della combo Bastardo Che figlio di puttana Sei proprio un pezzo Adesso mi da anca Guarda che pesco anca Adesso Guarda La mia mano è piena La mia mano è piena Fin qua ci siamo raga Va bene Va bene Va bene Fin qua posso accettarla Forse è meglio che usavo anche questa Vedete Anca Preparation E' una scopa andata Porca Eva Una scopa andata Allora Backstab Preparation Quello va bene Va bene No Prima devo fare Pezzi Evasione Evasione Scienziato Peccato quella che Di mettere la roba in mano Dove ho tirato all'inizio Per questo mi fa pescare Pezzo di merda Mi serve Anca ce l'abbiamo Mi serve L'altra Animated Boomstick E E il passato segreto Implosion Due Che sfiga c'hai Amico mio Shadowstep Ci manca L'altra scopa pazza Sei carne da macella Vedete tutti Di cosa sono capace Vedete tutti Di cosa sono capace Vedete tutti Anca qua Devo giocare Vedete tutti Di cosa sono capace Me ne ciuccio tutti Ormai ho otto carte Vedete tutti Di cosa sono capace Basterà Non so Attenzione Sarà la tensione Mi serve l'altra scopa Arbitro la scopa Sì che passa Quattro carte Doe giocare Doe giocare anche Anca però Porca Capitale Saniara Questo È arrivato Doe giocare anche A sto tour Non so Giocare Porca Di quella Puttana Non ce la faccio A fartola Combo No Devo ascoltare La prima cosa La mia casa È la vostra Tura La mia casa balestrasa ci vediamo droppalo fatto l'abbiamo sculacciata è sculacciato attenzione il prossimo chi è? questo è uno dei peggiori questo è quello che dà la merda in mano, le afflizioni mette un'afflizione, questo mi ricorda le bestemmie, questo è il peggiore il peggiore di tutti le bestemmie l'anatil proviamo così raga dai vediamo, non me lo ricordo più ma io mi ricordo che era cattivissimo questo questo veramente mi ha fatto bestemmiare ai tempi penso più di tutta la cenere perché me lo ricordo questo cromagus poi la carta di merda era però lui me lo ricordo vediamo ma presto due abbiamo fatto, tre anzi però insomma sembra il più difficile cromalo? è cromato roba che scarta mi serve, a me serve la roba che scarta subito beh il 3-3 lo teniamo però roba che scarta non che pesca, che scarta eh vabbè vaffanculo allora ma vabbè ma mano di gulta puttana troia, doppia mano di gulta nel peperone no dai guarda cosa mi mette in mano guarda eh questa è già buona eh la verità è qui finito oh però che giocata subito provista prepariamo la fiesta ok questa è buona perché non fa un cazzo ma ce ne sono certe finché non è stato a mano mi prendo tre danni figlio di puttana di un cromagus della merda questa possiamo tenerla fino a che non buono raga non ho fatto un cazzo buono dammi qualcosa le magie costano tra di più c'è così tanto potere da sfruttare in questo mondo ehi ci penso io finito c'è che cazzo professionalo dai vieni fuori tira fuori i coglioni croma spazzata all'elementare la facevo guarda te all'elementare sei nella merda croma cromalo non so mi faccio troppi danni questo cessico questo potrebbe anche non metterlo roba che scarta Gesù roba che scarta Gesù non trovo mai una minca di niente del Cristo non so che si rigenera raga un attimo bisogna andare con calma qua sfregio vabbè mi ha lasciato questo raga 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 dammi qualcosa che scarta porco demonio è un discard merda lock ma baffanculo fate al discard merda lock brava cazzo fenomeno ma gultano re di milano mago gultano re di milano signori il problema è tirarlo giù darsi 60 punti vita dai adesso è il momento di agire raga sono piccolo ma cazzivo chi ho sai votarmi jolly pro mi chiamano jolly pro lo sapevate non posso ignorarla sta maledetta questo aspetto usarlo quante carte ho 11 non posso esagerare questo lo mettiamo in sicuro però se io elimino lei lascio i pirletta lui vedo che non ha awa comunque questo deve sparire questo deve awa faccio 3 manca 4 mi spesso di sacrificare lui ma un ninja raxos sinza la beam spazzata sto figlio di put sei peggio che la merda sei peggio che la merda questo cosa fa quando al sale lancio la magia va va c***o te la magia minchia devo cambiare il mazzo porca puttana devo cambiare il mazzo porca puttana porca basta pescare Gesù Cristo Maria io esco qua 10 sono madonna si trova qualcosa che mi sogno su un destro attenzione tutto faccia lui questo rincoglionito ma tra da bordo lo t'hanno insegnato ma che bastardo proprio cattiveria proprio e qua che c***o faccio 4 porca puttana cosa quanto siamo quanto siamo raga non ci facciamo ucciderlo no questa è una taunt assalto perfetto signori quanti giorni abbiamo quanti giorni abbiamo qualche problema figlio della merda non così non voglio morire così ti giuro minchia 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 bastardo non ce la faccio ma porca puttana questo si potenziava chi che si ricordava Cristo sono morto probabilmente sono morto ci siamo non c***o non c***o non c***o se mi dai la spel che mi in c***o mi in c***o qualcuno ha chiamato dottore c***o quella puttana eh devo rimuovere le borsi ancora si rigida ma quanti carte ho tre cerca di rimanere a cerca di rimanere servitori della di figura oscura mi non amassare ti prego ti prego Gesù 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 non ti voglio offendere più Gesù non falli trovare danni ok Gesù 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 non ti voglio offendere più ok Gesù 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 non ti voglio offendere più ok basta mi dai in mano l'afflizione che mi fa tre danni in faccia no non me l'ha data minchia però mi ricordo che prima era molto più difficile fatta tu sei il pro dei pro streamer duca attenzione ci siamo nefarian che giochi avevano inizio non mi ricordo più cosa faceva mi ricordo che partiva tipo con 27 di mana e tu avevi uno di mana rovina ce l'abbiamo bene ma si stella la teniamo amico mio si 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 teniamo te l'emozione ho capito come farlo dai ho capito tutto vedo un cazzo e breff anche breff anche breff anche uevo apati apatizzalo vai dai trasforma palm reading è molto buono per scontare tutto grazie ok grazie coin cazzo gioca scontiamo tutto vabbè ma mi rompi il cazzo tanto non sembra un cazzo le tue merde mi da sempre merde va bene butta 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 roba stronzo butta 4 danni ce l'ha sempre lui non è che non c'è qualcosa fendente 4 danni bravo bravo divinazione oh gesù cristo male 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 22 solo tanco ancora raga tanco non so intanto scontiamo tutto silence silence non serve un cazzo silence parole proibite potrebbe tornare utile beh se faccio questo muoiono tutti però voglio fargli caricare la board in maniera insensata capito questo non c'è nessuno che puoi uscire da qua no il problema è che mi sputtana il resurrection quel coso lì ora che ci penso affanculo ma tanto sputtana il resurrection che ci penso boh ne ha messo un altro va bene adesso possiamo fare oh possiamo anche fargli gli spari tutti dal mazzo siamo in controllo per ora non facciamocelo scappare sto cazzo di controllo tu già ancora sei cretinata il potere dell'ala nera è con me ok basta con cagarmi robe mettiamo anche noi merda cosa devo fare raga andare avanti con la merda mettiamo merda mettiamo merda soffio di drago ma spera 3 no va bene spera 3 è forte scusa non sconta tanta roba colonna vedi vedi non ha fatto un cazzo tocca a noi katrina malamu gun katrina malamuer tutti ce l'abbiamo malamuerte via vai mala comincia a restare merda da 4-5 oppure del 20 del 20 vuol dire del 20 sfregio vedi che comincia un po' ad andare in ansia lui comincia a tradare cose prima non tradava niente infligge 4 anni tiro via lui ma lascia katrina malamuerte davvero ti arrischi lasciare l'ha lasciata molto bravo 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 continua con le puttanate adesso facciamo gun il sangue di katun lesser spell diamond stone come lo chiama qualcuno fate le vostre cose raga dai dai che in difficoltà il nostro victor vittorino beh un po' di culo ce l'ha avuto però eh ma abbiamo board adesso che cazzo ha restato scegliendolo signori scegliendolo ma si può non mi è a rischio qua raga potrei mettere anche anche cipollotto però mi svuota il mazzo questa è una partita lunga e dispendiosa io lascio questi tizi giù e vado avanti per la mia strada direi lascio fare lui le sue mosse mi ritranquillizzo io sono tranquillo un 4 tappai schiantati uccidimi a meno di resto grazie fai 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 l'acqua santa sto figlio di puttana ho fatto l'acqua santa sto pezzo di merda l'acqua santa a me che sono il re dell'acqua santa tranquilli letizia non fare la gasata solo perché ti ho messo la canzone mamma ti ho messo la canzone e si gasa basta gasarsi per la canzone leti ma qua possiamo restare le robe che ci interessa restare tipo così discretamente ma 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 unto il mazzo ma unto ma ha sbrodolato tutto porca di quella puttana poi se continuano a restare sti cosi non ce la faccio mettiamo qualcosa di forte Gesù bambino no raga se questi mi muoiono mi restano un'altra volta io ve lo dico sono buono e caro ma mettiamoli nel suo mazzo a me non rompe più il Cristo ci curiamo stiamo lì sereni vediamo cosa arriva poi decidiamo niente di che ancora mi manda qua guarda guarda la paffa il culo te il Cristo sette parole proibite bravo la statua del Cristo grande statua del Cristo Gesù conversione di chi chi ha convertito la statua sto stronzo non è che ladro con gente brutta fantasma eh sono libero da quella maledetta corre sono libero da quella maledetta di cabine è fatta il ragazzo dai ce la facciamo raga eeeh hai voglia qua hai voglia hai voglia amico mio hai tanta voglia che paura wow che paura che paura che paura qua metterci la statua ma io vado per la win per la win condition andiamo per la win tutto all in all in obsidian basta molto nice obsidian non basta friend uuuu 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 le combo e anche le faria manca l'ultima la signori beh ma io mi ricordo che era molto più difficile una volta comunque e anche bella non basta non cioè non ti per la win in l'ultima Grazie a tutti.